Doppia cerimonia di grande significato questo sabato 28 agosto in occasione della consegna del premio Impronta Camuna 2021. Scenario l'Alta Valle Camonica, dapprima presso il Sacrario del Tonale, la dedica dei ghiacciai dell'Adamello al milite ignoto ad un secolo dalla sua traslazione da Aquile all'Altare della Patria a Roma, come ricordato dal presidente dell'associazione Roberto Bontempi, e la consegna in contemporanea di 3 targhe Adamello Vetta Sacra alla Patria al presidente della comunità montana Alessandro Bonomelli e ai sindaci di Saviore e Ponte di Legno Serena Morgani e Ivan Faustinelli. Poi in un secondo momento, nel pomeriggio presso la Sala Paradiso dell'Hotel Mirella di Ponte di Legno, l'assegnazione del premio Impronta Camuna conferito alla memoria del notaio Giuseppe Camadini, scomparso nel 2012, quale instancabile promotore di iniziative culturali, scolastiche, educative, formative, editoriali e associative, che ha saputo favorire la crescita e lo sviluppo economico di Brescia, della Valle Camonica e dell'Italia. Camadini, cattolico, uomo di profonda fede e di grande spiritualità, ha saputo dare il suo contributo prezioso al mondo finanziario, economico, imprenditoriale, bancario e assicurativo della nostra provincia, ha concluso il presidente Bontempi. Per tutta la vita ha esercitato con riservatezza e competenza la professione di notaio nel suo studio di Cedegolo, ma il suo impegno come cittadino e come cattolico si è sviluppato in diversi campi, da quello religioso, culturale e sociale a quello editoriale ed economico, e ha riguardato tutta Brescia e l'Italia. Già da giovane, negli anni 50, divenne presidente della FUCI di Brescia e presidente dell'Azione Cattolica Diocesana, dando inizio al suo percorso che lo vide protagonista e promotore di molteplici iniziative. Nel corso della cerimonia sono stati inoltre assegnati premi speciali e riconoscimenti anche alla trasmissione di Rai 1 Linea Bianca per aver valorizzato il territorio della Valle Camonica e al giornalista Angelo Mellone, nonché a Lino Zani, Massimiliano Ossini e Giulia Capocchi.